Oggi lì? Che cos'è, che cos'è? Sindy, sindy, sindy! C'è la resta? Questo? Fiorella? Aragón? Aragón? Venimelo! Venimelo! Aragón? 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 Tupac? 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 Xanas? Xanas? Steven? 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 Addisweet? gnител? Sl Uber size Rad con si Ro's Sveglura? Lyson? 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 Bellissimo, splendore Jane. Moka! Moka! Ciao Beniamino, scusa che ti abbiamo disturbato. Piccoletta. Sally! Sally! C'è Rudy. Glianda. Ciao. Piccolini. Ambra. Ciao Robert. Tuxette. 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 C'è il cappuccino che dorme. Tanna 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 E me Lalia Lalia Ehi Che c'è Ora Aloe Vieni Aloe Vieni Sturo Aloe vieni Pasqualina Odino Chi è che c'è Tutti vogliono più o meno Tutti vogliono più o meno Tutti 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 vogliono più o meno Eduard Eduard Ti stai facendo un ciccione Un ciccione Aloe Ciao Aloe Mini Minou Ma che sei bella Mini Minou Andiamo andiamo a vedere fuori chi c'è Ciao Stella Emma Ciao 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 Ponderina Ponderina Gina Ciao Ciao Paroni Parone In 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 non gioca, anche Young Wilma Frida, Frida si è giunta Frida con Tupac pure Melissa Piera puoi giocare Piera? puoi non avere paura Piera non fa male senti Piera senti senti andruccia c'è nero ecco ecco la follia la follia sereniti che brava che sei ecco qua si sono scatenati a posto siamo a posto siamo vi ho svegliato vi ho svegliato a tutti eh Sara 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 bella Sara ciao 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 Grazie a tutti.